Basta conoscendo quello che stai domani. Non guarda perché la faccia asciutta pesce vecchio. Si incarrote la tua volta con peccata non più. Ti divertite ancora un po' che si spalla. Ma scendiamo. La pazienza si è scassata. Ha raccogliato tutti i giorni via e via. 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 Quanti giorni ancora dovrò mangiare con pasta mia? Via e via. Via e via. Via e via. Via e via. Grazie a tutti.